SIGLA Tu già da molti anni hai fatto delle scelte incomprensibili e ne stai pagando le conseguenze ti sei condannato al fallimento Voi che potevate perché non ve ne siete andate da qua? Volendo siete ancora in tempo perché non ve ne andate? Come hai fatto ad entrare? Tu sei Ciro il bambino nel piano di sopra Tu mi hai aiutato? Mi ha nascosto? Ma perché non mi dici che cosa avete fatto tu e il tuo amico? Qualcuno lo sta aiutando a nascondersi Chiunque sia questo tizio dura solo pochi giorni Maestro Viene andate solo se ho detto per stare da quest'ora Siamo fottuto Gabriele Tu a Ciro te ne ha scordato Così no si è morto tutto buono Ti fai schifo Quindi per la legge questo bambino è spacciato Perché te lo sei dovuto in casa? A Giovinciuti! Pronto? La vita è piena di zone d'ombra Dovessi scegliere tra la legge e l'amore Sceglierei l'amore Ma capisco cosa? Una cosa in soldatene Saccia quello che vuoi Saccia quello che vuoi Ben che vuole insù Ben che vuole insù Ben che vuole insù Ben che vuole insù Viola insù quasi Ora insù Lo vioo Grazie a tutti.